Le favole, le favole, andiamo avanti con una favola Esatto, andiamo avanti con la favola perché specchio specchio delle mie brame di la verità chi è il più bello del reame Stefano De Martino no, sei sporcato specchio, non litighiamo non ti offendo specchio delle mie brame chi è il secondo più bello del reame vediamo il marito di Belen specchio specchio delle mie brame chi è il più scemo del reame Piaggio Izzo è calmo è calmo è calmo ha giocato di cinese no, vabbè, dai, che c'è dai, lì, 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 lì lì, lì, lì è calmo